I nobili plebaia, così rincompensate i sacrifici fatti per voi, ritiratevi, dimostratevi uomini e domani Roma rinascerà più bella e più superba che pria. Bravo, grazie. E' piaciuta questa parola, pria. Il popolo, quando sente le parole difficili, si affeziona. Ora glielo ridico. Più bella e più superba che pria. Bravo, grazie. Più bella e più superba che pria. Bravo, grazie. Più bella e più superba che pria. Bravo. Più bella che pria. Bravo. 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 lo vedi? il popolo quando si abito a dire che sei bravo pure che non fai niente sei sempre bravo guarda è da tu nonno